Pronti per l'ultimo blackout, l'ultimo raggio di luce prima delle tenebre, il vostro nuovo mondo. Paralizzato nel ghiaccio, mi sto penando come un fossile, scompaio in quest'era fatta di guerre nobidosiche per ritornare in vita tra 5 milioni di anni e constatare di persona l'effetto dei nostri danni. Quando la cazzo amara si è restinto, ma già da tempo niente fabbriche, macchine, alti palazzi, vicevento, solo giungle popolate da rettili e predatori, da scarafaggi, da insetti e da roditori. L'unica testimonianza del nostro passaggio qui saranno soltanto le antiche pietre dei meni, perché d'acqua e dei mari sommenceranno i continenti con la furia dei venti e degli tsunami più potenti. Cento metri di onda tutta battuta sulle nazioni, devasterà città piantagioni.